Antonio. Vai presso? No. Sì. Ciao, perché mezzo un broglio in una guerra, è vero, la delinquenza viene a galla, capotraietore, truffatore, circolazione con permessi irregolari, documenti falsi, E io mi ricordo sempre quello che voi mi diceste quel giorno, vi ricordate quando io facevo il morto? Voi mi diceste è sacrilegio toccare un morto, ma è più sacrilegio toccare un vivo come te, si sa. Questa gente è viva, questo popolo è vivo, allora cerca di arrangiarsi, si arrabatte, insomma, non può morire. O truffatore, si dà sa per fare, e voi dite va bene, ma truffato, ma insomma trovate un sistema, magari uno dice è simpatico. L'astuzia o il coraggio di circolare con un camion con i documenti falsi, eppure si può dire un uomo svelto, insomma, ha trovato un sistema, insomma, e quanta gente ha potuto sopravvivere per questi camion che hanno fatto sta borsa nera, insomma, e poi ha messo pure a rischio la pelle, perché in coppa una strada provinciale si può pigliare pure un colpo di fucile, è giusto? La prostituzione, brigadiere, la guerra non porta alla miseria, e la miseria non porta alla fame, e la fame che porta? Lo vedete, chi per miseria, chi per fame, chi per ignoranza, chi perché ci aveva creduto veramente, ma poi passa, finisce, si capisce, la guerra si paga con tutto. Ma o Mariuolo no, brigadiere, non si diventa Mariuolo per via della guerra, insomma. Ma qualunque cosa diamo colpa alla guerra. Mariuolo si nasce, secondo me. Non si può dire che o Mariuolo è napoletano o è romano, diciamo, o milanese, o francese, inglese, americano, tedesco, insomma, voglio dire che o Mariuolo, è vero, è Mariuolo solamente. Non tiene mamma, non tiene padre, non tiene famiglia, non tiene nazionalità e non trova posto nel nostro paese, tanto è vero che prima della guerra i Mariuolo per fare fortuna attraversavano il mare. Ma scusa papà, ma perché mi dice questo? No, siccome il paese nostro non porta una buona nominata, ci può fare, è una disgrazia. Appena sentono napoletano già si mettono in guardia, perché è stato sempre così. Quando succedono furti di abilità, di astuzia, in un altro paese del mondo, è vero, brigadiere, anche se inventate una barzelletta per far ridere, si dice che è vero e che si è fatta a Napoli. Insomma, è un'abitudine, insomma, si dice quello che è vero e quello che non è vero. È vero. Per esempio, non sapete niente, a Napoli è sparito un piroscafo con tutto il carico. Ma non è vero, non può essere vero, scusate, ma chi dice questo è in malafede, ma come sparisce un piroscafo? Insomma, che ha fatto una scatoletta, sparisce. E poi, anche se è vero, mettiamo che fosse vero, è vero. Allora dico io, questo Mariuolo napoletano si è dovuto mettere per forza d'accordo con un altro Mariuolo, che non è napoletano, sino come spariva questo piroscafo, si è dovuto essere, diciamo, i camion sì, il camion, ma se uno si dice che ne sono state 100, si esagera, ecco perché è vero, tu che sei giovane, devi essere un buon esempio, così quando ti trovi e senti che parlano male del tuo paese, allora tu puoi dire con tutta coscienza, vabbè, ma ci stanno i mariuoli, la gente onesta come in tutti i paesi del mondo. Proprio così. Certo. Basta, papà, io vado. Va. Un fazzoletto, tieni. Sì, papà. E portati un cappotto. Ma perché, papà? La sera comincia a fare freschetto, può darsi che fai tardi. No, ma io torno presto. Ma se ti fa piacere, mo porto. È meglio. Buone cose, brigadiere, grazie. Buonasera. E auguri per la bambina, eh?